Benenni al suo canale YouTube Chardana Poesia Sarda. Secondo tema, scienza, natura e arte. Sozzo, dai Peppe, da Mario e Remunno, inteso a stempus deus e omine. Come su tema è storrado a pruine, non lo giramoso dai sus a funno. Ma che amo stento con il corso già avviene, è arrivato in palco sul secondo. La senne tutto il corso a una parte, la mia è come mi è stocca da Sarte. Piras, Sarte non è un tema minore, è Dio come sono scienziato. Bolnaro, capo bagui studiato, tutta la vita ha portato il suo pastore. De che il verdera sono troppo minore, e non manano se si scola se giuato. Però canto si scienzia e perdona, e là poco io a cantare e si abbona. Masala Deus, omine tempus, ha un'ala. Lasciamo che ha spalte tramontata. Affrontamos un'altra piccata, se ne abbara giù tu e ne scala. Però ringrazio sa te abbendata, che non mi ha favorito parte male. Salve errore leggine di scrittura, pare che mi è stoccata sa natura. Salve A Dagi Sarte, già me lo sapello, e mi ha pa proseguire in questo segno. Si botto a paleare su pinzello, come va che è perfetto ogni disegno. E capo a papponere a ingegno, i mitenni su giusto e su bello. E su squadroso, che ne ho da fora, fino a su mezzo su superenna ancora. PIRAS E osò una mite creatura, frunida e goro e purdo intellettos. Abbaidenne dottusa natura, tento delni studiare so segretos. Si scienzia e somine, fine e pura, fa che il calcolo è ancora progettoso. E essa ogni misterio si svelata, che l'intelletto si abbi lo rivelata. Masala Dei su tema non si può di fuere, che è di ognuno in su giusto si avviata, salte ad appensare, a costruire, invece essa natura è sa che criata. Ed io penso che se è una masiata, sa che dà di ognuno latte a suere, e non sa gatta frutto saporito, che su che essa natura l'ha offrito. Sozzo La sua natura non l'isori vale, e fine a consicenza isto umile, ma devo studiare d'ogni stile de' opera minore o colossale. Primo innalzo una cattedrale, conduno maestoso campanile, tutta sarte che denzo ha compreso, e sopra l'apprezza nataideso. Pirassi Ma te o sa natura l'ho a gioco, e sfrutto questa scienza divina. Appo inventato una grande turbina, l'inserro e l'incanalo in culo loco. Tanno da sabba, n'essi su fuoco, fatto l'eselettrico, e sa lampadina. Abbaidate, decanto, su un bel asa, si sono e mi tenne sa si stella asa. Masala, Pirass, come te che se la combina, già sui no che scultano a te. Poni mi mente, e una lampadina, sa chi narra, sa chi inventa sa t'erie. Canno semus, ora e mesutie, poni Michela, a suo sole vicina. A mesanotte, qualche cosa figurata, però a mesutie si oscurata. Sozzo, ma mi rosarte e noi attravagliato, resta si impronta a sua indognedate. De Mosè, tanta rara maestate, ana con si scalpeddo immortalato. Eppure, mica rangelù, allassato, sa bellistato a desavietate. De ogni tempo, su su capo lavoro, che canto schilo spesa a bale d'oro. Pirass, su sole, buonatura ad una dotte, e brilla sempre canno che stinie. De uno brillo nulla, a mesutie, ma due no bisese a mesanotte. Tanno sa zente, si invocca da mie, e tale illuminare, chiedipotte. Infatti, sa battente, c'ha milaleo, da chi no bisese tu e bisoteo. Masala, caro Pirassà, chi è il poeta e fama, mi lascia stare sul bufono, ha scominciato con una fiamma, ma nara che ha dato il dono. E' la natura, la suprema mamma, che ha due figli, sui mali e uno uomo, e da chi scorda, che ha dato l'intelligenza, a artisti e a maestri delle scienze. Sozzo, Pirassà, abbaidate una lampadina, è il minore minore, ma è il bella, e poi c'ha di vaga e sentinella, in noi badiscurubi è il vicina, tu e vattu desaire un'istella, però noticché l'intrasa incoglina, invece teo ti illumino i due, e biso teo che non esistui. Pasala, il sculto mi fa chiede simpatia, con sa vostra poetica va bella, ma chi è che ha dato sinergia, c'è il mamma, chi non ha gemella, chi ha regalato poesia, e ha dato un'auga bella, inchinato è che ha issa in ogni parte, non vi pensa di scienza e n'arte. Poesia scantata o paviloso, sono frutto esatto di fatto escire, non è chi è che ha tessito sul filoso, insuffritto sul caldo può godire, è l'arte che ha fatto su estire, da giusta salva, mustazzo e piloso, che in stanza in stato naturale, tu asimizza un animale. PIRAS Deo so in tottue che in oge, prodotto sul bizonzo lo so so ha dato, uno che a che Deo paga oge, vi la distrui di uno male ingrato, e Deo su microfono ha provato, chi addoppia sul volume e ne sa voghe, dai me este chiede nessun raddoppio, non tene boge e sin tene su proprio. MASALA Sozzo Prima chi non brighiamo su in saggala, casalciarra sa cominza al dai niente, su Duomo e Milano a po' presente, se lo giugge e meritta ti regala, e besti in pisa sa tu rependente, chi pare che che vale da un'ala, per il tesarte la costruita gai, pare il ruine e non credo mai. PIRAS Ma le amo sa mamma naturale, issa il benefica è nata in ruina, dessa natura neni dogn male, a suo coro a sa entra e assistentina, t'hanno si scienziato puntuale, ad inventato dogn meichina, ed io ti riparo, ti lo giuro, tu hai fai che il suo male, e io lo curo. Asala Canno d'asa si scienziati in polto, manca un'ottata non serrasi in noi, e si bella figura fa che soe, ma ma natura insinuta d'accolto. Ma di sapore ziunco l'aseroe, ammenta, seguita su cancro e il molto, ind ogni meichina è stilventato, pritte non l'ha scurato e ne salvato. Sozzo Canno in Roma, sul Cesare e il Bifini, fa che in su Colosseo opera esatta, su Voro e Roma, in sera e Mussolini, già è sta luminare opera gratta. E' sal bella scolonna al di Bernini, mutante e santo Petrus a piatta, e sa bella mira, ad ogni istante, dessa famosa cupola ai Bramante. PIRAS A me e sa creatura fa che dolo, massimo si la occhi sa natura, tu hai fatto su male e su ragione, te ho fatto antirabbica sa cura, li vatto invena sa sa mia puntura, ed è male notte ne torriolo, a me e ci amichilcano in tutto tue, cura sul male che ha scrivato tue. MASAL Soggio Risalta e pone sin risalto, forse a una coppa a se sapido, che su Vaticano beneitto, ha fatto Petru arrivato in alto. Dai nue al battito su granitto, chieda regalato su basalto, non va pensato si scienziate zelto, cadotto su natura di adoffelto. Sozzo E' questa due a la rocca marmarina, ma devo fare una statua bella. Prittesa vedra la trasforma in calchina, posta in opera da Brilla Cristella. Se chiesti osservare una cappella, ti potesi accostare a Sassistina. Che artisti studiano a funno, bene visitas nel tutto il mondo. PIRAS Nara, Peppe, e te conto a Sassistina, bastendo un angelo o un viore. Ma devo attraverso la marina, caponzo, ha una nave su motore. Anna a Libia, comente una frina, trasporta a zente, le nami nel lavoro. E che la giughe, dai voli in polo, dai sinvento meo, è scosti solo. Masala, questa scienza è nel campo ricco, e del primo piano la segnala. Ha scominciato la malattia al male, però il male già non lo sa sicco. la natura appaltiene sul piccolo. Minneleo la scuola e la sala. Tanno rimunno, la scega timbola, siccome non occorre e ne buola. sozzo, si, pirasa, da salnavel micancellasa, ti sei scrienne un'umare problemasa, dell'inno ha fatto tutto su sistemaasa, insalasa, insalettasa, insalasasa, e prima bevinsa scaravellasa, salbarchettasa, con salnave stiremasa, e tenia su mare in possidenzia prima che ancora naschè la scienza. Pirasa, si scienze abbe sempre in saldimorasa, tu e senza teme già conta il molto. Colombo crea che tra il mese abbia appolto a bannare con nave e ramadorasa. Invece teo che imbatto in ottorasa, uno problema ti l'ha pur risulto. Ecco il test si scienze che imbolata, sa nave cannata in su piolata. Pasala. A iore munno attanto notarrischese, a ti corregge sasi espressionese. Io ti informo proganto non l'ischese, nara ditte in viaggio di buonese. Caganno nadasa imita sui pischese, cannola imita sui buzones. Pischese e buzones si sono distintoso, gustoso dessa natura ha un suo istinto. suzio, la scaravella nocchere indistrutta, ma anzi il dia anche il Rebbe neittasa. Casasprima spessones e lasangiutasa, incursa a terra in salvia al drittasa. Devo scavato apposal prima al gruttasa, apposato asprima spalafittasa, e apposaprima boccato sul monte, fatto sui strada si è costruito un monte. Piras Tu esegare i boti su un rampo, fa che si strada il ponte con il palato, ma te esa natura ponzo in campo, e chi vette a cosa meta ne so grato. Cosa natura ha creato su lampo, te so paraffulmine apposato, riponzo una stichella rie rie e penagala già moritini. in cui stottata di Masala vi manca di un'istrofa. Masala Masi cheresi insiste arroganta, sa legge di natura e legge santa. Tu non bezzas da su giannile che non che cala di su campanile, che il garri che so pre sa pianta, che hanno su lampo il diretto ai cue, che non fala di nube che restue. So giardino so pensi destuttogrene meraviglia di ogni nazione su colosso ero di campione pochino si danne male né bene e sa so per sa desu partenone che bisogni in sacropoli di Atene in sa rocca essi storia ogni riga e son sol frutto so des arte antica Pilas Peppe nobale dalle bonnellitte che escono salta e classica latina sa natura affattasse polmonite deve approvare sa penicillina fu terribile sa poli omelite sabini inventata sa migina e oe han tutto cambiato intinnoso non si guastano più sospizzinnoso Masa sol verso astuoso sono originale vale d'ognuno canta un tesoro in che il vedo in mano e in coro già sei in chi cura il male dammi saldente tuo naturale io ti do saldente il mio di oro se sei scienziato e non sei stonto narami a cambiare se sei pronto so non miro né mechina né veleno si mi lasciate da oggi lontano ma su male terribile e mezzano betta da terra ogni uomine terreno però resta si impronta insufferano come te be si impronta e si stagliano che che bella tumba ha viate in ogni parte e lasciata tutto lasciata l'arte di pietra di dèo sempre con animo sereno curo pizinnos e curo pizinnas cadea piscopeltos veleno in minerales in elvas in linnas nè stra odanta stintasa e dai su venu e fatto cambiare sasintinnas compagno dò sempre ciamicreo caso che sconzas tu e la con zoteo masala si se si no che a mi dare consizzoso pensa e ti correggio e sol fa e dò mato e indomo bidenzo se sfizzoso in limba mia si chiam piseggoso tres un bianco schibare entrellizzoso e tres che su galvone sono mielloso no bati scienze ne alte un impero tot desa natura e su mistero so z mario e vizzo so a mesa dozzina con chi niedda con con chi bionda bia po idu calchi signorina frutto e natura sa mamma fecunda ma si dà su no giada sa giocunda a un giada sa vornarina sa stu asa da na parre che stella sa ma gu dal du asa già sono più bellas piras ma cosseste solamente una pintura non la bonza sa con me cosa vicino una femina ad una creatura e compri noi mesi sin su sin tu l'al fatto astrinto su cammino non pote partorire pro natura si li vattus dagli cesarei già naschete pro intervento meo masano sul verso stuo sono verso raro ma su concetto sono poco sicuro nenne di che si è fizzato caro e se sono caro non sono scuro ma dopo nato che tre sono chiaro e sono oscuro due chi si è uno mastro e sci sci nara provita e gusta differenzia so ma giugli mori di vatteo e immortale consarte non lasso in abbandono casore tratto lo vato dè uguale e poi assoluto su padrono ti riuno una banda musicale e poi ti immortale ad insusono ca esta una suave melodia che insumun ad una limba e via pilas si deo di lo stingua meraviglia subito sapilucca e scambiata narami no baffemina gogiata e ponatura di adenne famiglia si le ad sabbella posta una pastiglia fizzol no kerde e fizzol no ada si dea e fecundare e dicheleo no bat il fizzoso capienzo teo masala o remunno mi fa che meraviglia si care il fage brillante figura ube no kere una creatura cui vode leare una pastiglia ubi sterile invece estra sanatura aumentano bada in sa famiglia e con scusa sa ciammi compiages al fatto gudda ma gusta no fages so sul monumento sin totus ostretto ti potes osservare a bella posta aleonora in ue la posta in oristano il mira a o jornettoso merite fatto bianzo s architetto in totta cantasi l' pensa a chiusa e te fama d'accolto ed agafattus amama e su molto piras pro natura fecunda che una sue fatta stue si avvemi nel biglio e si fecundi dade che li leo le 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 si sterile si la sguasta due non che il zazate la consa radeo e il bizonzo che cambia strafila già che la si sconsata la consa dila masala agliore monno non che semu il fora non che ho subito questa riga se natura non diventa si sposa una signora procurda il fine spaga la fatica non nasce il fizzo sin custora però due che sia intelligente fu il des vuoto che sta al dente so pari d'ora e finire terminare che vini sa ciarra e sa sfida che castellos di ogni qualità sa terra nostra non l'ha abbellita venezia è famosa una città che l'ha in su mare costruita e scienza ma stra e sa fortuna e che la va che rintro e sa laguna iras finì il denaro io arrivo teo non arrivate con intelletto proprio abbaidate uno galileo inventato uno bello delle scoppio so giuso a se bella da sud doppio s'ombra esa debilesa galileo e io poto s'altro esplorare l'olbido tutto che ne bibicare masala se sta finire accettosi invito carrenare su tema lucesare ma se abbaidate se infinito è il meda più bello di un altare ricamato e stella se iscritto affascina sa terra e su mare cussula sa natura in possidenzia e scumpari sarte con scienzia fine de sa gara